Come sostituire la cinghia di una tapparella. Dopo aver tirato su tutta la tapparella, la fermiamo un cacciavite in modo tale che non scenda più. Dopodiché andiamo a tagliare la cinghia così da poterla sfilare. Infiliamo la cinghia nuova. Inseriamo la nuova cinghia all'interno del taglio che troviamo sulla puleggia. Facciamo un bel nodo così che non si possa sfilare. Una volta fatto il nodo, togliamo il cacciavite che fermava la tapparella. Ora abbassiamo la tapparella così da far avvolgere tutta la cinghia necessaria. Lasciamo circa 50 centimetri di abbondanza e tagliamo la cinghia. Carichiamo la molla e la blocchiamo con una vite temporanea, così da non farla muovere. Inseriamo la cinghia nella placca e la blocchiamo all'interno dell'asola della molla. Ora, tenendo ferma la molla, andiamo a rimuovere la vite. Facciamo girare la molla lentamente fino a portare in tensione la cinghia. Fatto ciò andiamo a riagganciare la placca al muro. Se il video ti è stato utile, lascia un mi piace e seguici. Fatto ciò andiamo a riagganciare la cinghia.